Pace, shalom, grazie a Dio. Abbiamo questo giorno per fare la lettura della parola di Dio. Oggi è prima di Corinzi o Corinti, la lettera ai Corinti, scritta del nostro caro Apostolo Paolo. E dopo 30 giorni cancella la diretta su Facebook e poi c'è lì nella canale Bibbia ogni giorno su YouTube. Bibbia ogni giorno Elena su YouTube. Andiamo a leggere. Ora io, fratello, non ho potuto parlare a voi come a spirituali. E se Paulo venisse oggi, c'era molte cose che l'Apostolo Paolo non poteva parlare come a spirituale. E Paulo ha detto ai Corinzi, quella chiesa lì: non ho potuto parlare a voi come a spirituali, anzi vi ho parlato come a carnali, come a fanciulli in Cristo. Ci sono molte persone fanciulle in Cristo e poi dicono: ah, ma Gesù ha detto che dobbiamo essere come un bambino. Ma i bambini ci sono due lati, due forme. I bambini ci sono quelli della semplicità, ma ci sono quelli della non lo so se c'è questa parola, stultizia. Ci sono quelli bambini che quando Gesù parla è quelli della semplicità, della fede, che crede. Di solito i bambini credono in quelli che parlano a loro, ma anche c'è quelli che è bambino pensa come negativo. Un esempio è: tu non puoi parlare una cosa seria per un bambino, tu non puoi portare un bambino con te per andare a predicare in via a luogo di persone cattive. Tu non puoi portare un bambino insieme a predicare lì, ok? Una cosa è una cosa, altra cosa è altra cosa. Gesù dire che noi dobbiamo essere umili come un bambino è una cosa, ma dobbiamo avere intelligenza per capire che ci sono due modi diversi. Paolo ha detto che quella chiesa era fanciulli, era bambini nella fede, ok? Nella fede dobbiamo stare già adulti, che da tanto tempo si ascolta parlare di Gesù, da tanto tempo si ascolta parlare di Gesù, da tanto tempo noi leggiamo la Bibbia. Ci sono alcuni che a volte ora che sta cercando Gesù, ma di solito la maggior parte ha molto tempo sono credenti, conosce la Bibbia, e ancora è come fanciulli, è come bambini. E questo Paolo ha detto, ok? Ci sono delle persone che
que fala a interpretação da Bíblia esbalhada. Allora mangiamo con la mano sporca perché Gesù ha parlato quello, andiamo a mangiare con la mano sporca. Un esempio, questo è mancanza di saggezza. Non è una persona che c'è l'intelligenza per capire la Bibbia. Quando Gesù ha detto su lavarsi la mano, non è come noi laviamo per mangiare o quando arriviamo a casa che eravamo fuori. Lì era un rituale che fino oggi c'è tra gli ebrei, un rituale, lavava la mano, però c'era un rituale, una reza, non lo so se una reza, una preghiera, e doveva fare un segno con la mano, era un rituale di lavaggio, capisci? Capiscono? Ora eu não posso mangiare com a mano sporca porque metto la scusa perché Gesù ha parlato quello, una cosa, altra cosa. Allora anche i bambini, una cosa, altra cosa. La semplicità dei bambini, la umiltà è una cosa. Ma un bambino non sta preparato a predicare il Vangelo di Gesù da tutte le parti del mondo. Questo è per adulti. E poi quando noi crediamo in Gesù, nella Bibbia, dobbiamo stare un po', come si dice, non lo so come si parla nella lingua italiana, português se diz amadurecer. Amadurecer é crescer em fede, com responsabilidade, com saggezza, com maturità. Penso che c'è essa palavra, maturità. Dobbiamo avere maturità nella fede in Gesù Cristo. E Paulo ha detto lì in Corinto: voi siete carnali, fanciulli. Io vi ho dato a bere del latte e non vi ho dato del cibo, perciò che voi non potete ancora portarlo, anzi neppure ora potete, perché siete carnali. Carnale. Non poteva mangiare un cibo più forte. Ma in chiesa in quest'epoca ci sono molti crenti carnali, fanciulli, fa l'interpretazione della Bibbia sbagliata. Oh Dio, aiutaci, aiuta Signore. E tu dici, no, ma la Bibbia dice così, ma a volte neanche sa capire cosa veramente la Bibbia ha detto, cosa Gesù ha detto, a volte non sa cosa Gesù ha detto, per chi Gesù ha detto, cosa Paolo ha detto, per chi Paolo ha detto. Tutto questo deve pensare, deve fare una analisi, non lo so se analisi. Andiamo a leggere. Poiché fra voi vi è invidia e contenzioni e divisioni, non siete voi carnali e non camminate voi secondo l'uomo. Quando noi abbiamo questo che la Bibbia dice, invidia, contenzioni, divisioni, ora noi siamo carnali. Ognuno di noi possiamo stare un momento carnale, quando abbiamo invidia, quando
siamo contencioso, é um momento carnal, não é uma maturità cristiana. Ok? Divisione, non siete voi carnali, non camminate voi secondo l'uomo. L'uomo, questo uomo nato da Adamo. C'è l'uomo nato da Gesù e c'è l'uomo nato da Adamo. Ma questo è per uomo e donna, per tutte le persone. Quando dice secondo l'uomo, è l'uomo Adamo che ha peccato. Perciò che quando l'uno dice quanto è a me, io sono di Paolo e l'altro, io di Apollo. Non siete voi carnali? Oh mio Dio! In quest'epoca le persone dicono, no, io sono della Chiesa Assemblea di Dio d'Italia. Altri dicono, no, io sono dell'Assemblea di Dio di Brasile. No, io sono della Chiesa Battista, io sono della Chiesa Calvary, Adventista, non so come si dice, quella di sétimo giorno, io sono della Chiesa Pentecostale, ABC, io sono della sinagoga messianica, io sono della sinagoga nazarena, io sono di quelli, di quell'altro, ma questa cosa, Paolo ha detto, siete carnali. Questo Paolo ha detto. Io sono di Paolo, altri io sono di Apollo, non siete voi carnali? È una domanda. Chi è adunque Paolo e chi è Apollo? Se non ministri per i quali voi avete creduto, e ciò secondo che il Signore ha dato a ciascuno. Io ho piantato, Apollo ha adeguato, ma Dio ha fatto crescere. È Dio che fa tutto crescere. Non importa se è Chiesa Battista o Assemblea o Pentecostale, chi fa crescere è Dio. A Lui sia la lode, la gloria. Talché né colui che pianta né colui che adacqua non è nulla, ma non vi è altri che il Dio, il quale fa crescere. Ora, e colui che pianta e colui che adacqua sono una medesima cosa, e ciascuno riceverà il suo proprio premio, ricompensa, secondo la sua fatica o il suo lavoro per Dio, ok? Poiché noi siamo operai nell'opera di Dio, voi siete il campo di Dio, edifício di Dio. Le persone non predicano più il Vangelo su internet, loro predicano contro, io sono contro quella religione, io sono contro quella chiesa, io sono contro, io protesto, ma il vero Vangelo di Gesù, i miracoli che Gesù faceva, i poteri che Gesù aveva, non c'è più in chiesa. Guarda che quelli che parlano male degli altri, non c'è potere, non c'è la potenza del Santo Spirito. E Paolo disse che dobbiamo avere la potenza del Santo Spirito, non è delle parole di saggezza di questo mondo, di sapienza di questo mondo, ma
il potere del Santo Spirito, la potenza del Santo Spirito, parlare male di quelli, di quello, di quell'altro. Questo non è potenza del Santo Spirito. Io, secondo la grazia di Dio che mi è stata data come sábio, architetto, ho posto i fondamenti e altri edifica edifica sopra. Ora, ciascuno risguardi come ele edifica sopra, perciò che nessuno può porre altro fondamento che quello che è stato posto, quale è Gesù Cristo. È Gesù Cristo che è la fondazione. Non è Pietro che è la fondazione, non è Pietro. Pietro è la pietra che ti fa cadere. Quando dici che Pietro è la pietra è perché ti fa cadere. Non lo so come si dice in italiano, ma in portoghese si dice tropeçar, cadere. Ok? La pietra principale dove la chiesa sta è Gesù Cristo, non è Maria. Non c'è scritto che Maria è la mamma della chiesa nella Bibbia, non c'è scritto. Non è Maria che è pietra della chiesa, la pietra edificazione è Gesù Cristo, non è Maria, non è Pietro, non è Giovanni, non è neanche Paolo. Giustamente Paolo sta dicendo questo. È Gesù Cristo, Paolo sta dicendo. Non sono io, non sono Apolo, non è Pietro, non è Giovanni, non è Papa X, non è Petri, non è pastore, non è rabbino. No, è Gesù Cristo, è il fondamento principale della chiesa cristiana. Amen. Alleluia. Fondamento che quello che è stato, leggiamo, perciò che nessuno può porre altri fondamenti che quelli che è stato posto, il quale è Gesù Cristo. Gesù Cristo. Ora, se alcuno edifica sopra questo fondamento, oro, argento, pietre preziose, overo, legna, fieno, stoppia, l'opera di ciascuno sarà manifestata, perciò che il giorno la paleserà, poiché ha da essere manifestata per fuoco. Ok? Ogni opera che noi facciamo è così che Paolo dice: tutto che voi fate, sia della Chiesa Assemblea, Battista, Pentecostale e così, o congregazioni, o sinagoga, sa cosa succederà? L'opera di ciascuno sarà manifestata, perciò che il giorno la paleserà, poiché ha da essere manifestata per fuoco. E il fuoco farà la prova, qual sia l'opera. È il fuoco nel giorno del giudizio di Dio, nel ritorno di Gesù. Il fuoco ci farà vedere quell'opera che è vera, ok? Il fuoco farà la prova qual sia l'opera di ciascuno. Se l'opera di alcuno, la quale li abbia edificata sopra il fondamento, dimora, ele ne riceverà premio. Se l'opera di alcuno è arsa, ele farà perdita, ma ele sarà salvato per modo però
che sarà come per fuoco. Ci sono molte persone che quando passare sul fuoco non resterà niente, di tutta l'opera saranno bruciate, ok? No, appena saranno salvati per la misericordia di Dio attraverso la fede in Gesù Cristo, ma le opere che fanno qui in terra, se non è d'oro, se non è di argento, non entra nel cielo. Non sapete voi che siete il Tempio di Dio e che lo Spirito di Dio abita in voi? Se qualcuno guasta il tempo di Dio, e Dio gasterà lui, perciò che il tempo del Signore è santo, il quale siete voi. Dobbiamo essere tempio santo. Amen? Dobbiamo essere tempio santo. La Bibbia, Apocalisse, dice che l'opera nostra è la vestimenta, è la nostra veste. E poi, se tu passa per il fuoco con la tua veste, allora sarà, se l'opera non sono buona, se la tua veste sta sporca, uscirà dopo il fuoco nudo. Ok? Ma questo non è insegnato in chiesa. Se qualcuno guasta il Tempio di Dio, e Dio guasterà lui, perciò che il Tempio di Dio, del Signore, è santo, il quale siete voi. Dobbiamo avere Tempio santo, perché nel ritorno di Gesù si passa al fuoco per provare le opere. Nessuno ingani se stessi. Se qualcuno fra voi si pensa essere savio in questo secolo, divenga passo a ciò che diventi savio, perciò che la sapienza di questo mondo è passa prezzi di Dio, poiché è scritto: egli è quelli che prende i savi nella loro astuzia. Non pensa che tu sia molto savio, perché Dio sta vedendo la tua astuzia. E altrove il Signore conosce il pensiero dei savi. Il Signore conosce il pensiero dei savi e sa che sono vani. Questi savi del mondo che hanno lauree e tante lauree, ma è un pastore, è avvocato, è psicologo, è così, è filosofo, ma questo davanti a Dio non serve per niente. Si pensa che è savio per conta di questo, sa cosa è? Vani. Che sono i vani. Pensieri dei savi e sa che sono vani. Queste persone che pensano che sono savi di questo mondo. Perciò nessuno si gloria negli uomini, perciò che ogni cosa è vostra. E Paolo e Apollo e Cefa Pietro, okay? Il mondo e la vita e la morte e le cose presenti e le cose future
ogni cosa è vostra, e voi siete di Cristo, e Cristo di Dio. Amen, alleluia, glória a Dio. Tutte le chiese dobbiamo stare insieme, quel popolo di Dio che è lì, perché è tutto nostro. La Bibbia dice che è tutto nostro. Qui sta scritto: siete tutto vostro, e voi di Dio. Amen. E rimaniamo con la Bibbia, e Dio sia lodato. Alleluia, glória a Dio. Uno deve servire l'altro. Questo è il corpo di Gesù Cristo. Uno servir l'altro, non si vantare di essere il savio. Io sono più salvo di quelle altre, io ho del laurea, io sono un vero credente, quelli altri là sono falsi, così. Ma è cosa ne pensi Dio? Lascia Dio parlare, non noi. Noi dobbiamo seguire Gesù Cristo, lodare il nome del Signore, non seguire queste persone che pensano che sono meglio degli altri, che pensano che sono veramente un Dio in questa terra, perché c'è soldi, perché c'è laurea, perché allora pensa che è meglio degli altri. Non è. Davanti a Dio sono tutti uguali. Io vi lascio qui, alla prossima leggi tutte le carte dell'Apostolo Paolo, ma ora stiamo leggendo Prima Corinzi. Tutta la lettera, io parlo carta per conto di portoghese, ma la lettera, le lettere degli Apostoli Paolo. Ok? E vi lascio qui alla prossima nel nome di Gesù. Amen. Pace, shalom.